14 figli a casa, venite tutti con me! Eccoci arrivati e tutti super super felici Subito sulle giostre acquatiche Ah, si moriva dal caldo E infatti, si sono tutti fatti la doccia Qui tutti se la stavano facendo sotto Perché siamo passati alle giostre più estreme Come l'oblivion, che era il mio preferito Qui si nota il vero terrore Siamo finiti sulla casa degli specchi 55 minuti chiusi lì dentro E il labirinto non poteva mancare Un'altra mezz'ora solo per completarlo E le loro facce esause Dopo aver portato 258 panini avevano ancora fatto E infine Maya è diventata una cowboy Ed ecco la prova che siamo 14